svolto ieri sera al Madison di Realmonte con lo splendido scenario della Scala dei Turchi alla presenza di un centinaio di partecipanti la prima edizione del Festival delle Bollicine Siciliane, un evento organizzato dall'AIS, Associazione Sommelier di Agrigento, in collaborazione con quella regionale per festeggiare i 50 anni della sua fondazione. Agrigento, la Scala dei Turchi, il meglio della produzione siciliana, ecco, sostanzialmente è uno degli obiettivi che l'AIS si pone, cioè quello di valorizzare posti, luoghi, territori e soprattutto cultura del vino in località come queste che non fanno altro che esaltare quanto di buono, quanto di positivo c'è sia nella produzione regionale sia nell'impegno e nella serietà che tanti produttori mettono nel produrre qualità, e poi lo spettacolo dei professionisti del vino, i sommelier che conoscono il vino, che sanno parlare di territorio e sanno comunicare al meglio quello che c'è di bello in Sicilia, e questo è uno dei posti in assoluto più belli della Sicilia, ma potremmo dire anche, se consideriamo la provincia di Agrigento, uno dei posti più belli del mondo. Sicilia in bolle, avete scelto i vini, gli spumanti, come mai il tema è andato proprio sulle bolle? Beh, intanto perché in Sicilia si producono bollicine, si producono vini spumanti, vini frizzanti, perché la Sicilia è un universo del vino, non è solo un'area al centro del Mediterraneo in cui si producono solo vini di potenza, di struttura, o vini passiti o vini liquorosi. La differenziazione dei territori siciliani permette anche di produrre vini freschi, vini cosiddetti nordici, perché appunto è questa diversità territoriale, questa capacità dei nostri imprenditori, dei nostri tecnici di riuscire a tirare fuori il meglio sia da varietà internazionali come può essere lo Chardonnay, sia nel caso dei vitigni nostri autoctoni come il Grillo, come il Cataratto, delle produzioni di eccellenza. Allora la Sicilia è questo universo, e metterlo qui in degustazione, farlo conoscere agli appassionati, agli amici, agli operatori, ci sembrava una delle cose migliori che potessimo fare. Poi la stagione invita, il caldo, il brio, la voglia di vacanza, il piacere anche della spensieratezza, anche se sono vini importanti, anche se sono vini che hanno complessità, ricchezza eccetera, però ben si legano a questo periodo della stagione, a questo periodo dell'anno. Lei rappresenta i sommelier della regione Sicilia, quanti siete? Noi negli anni abbiamo fatto formazione e comunicazione per diverse migliaia di persone, quest'anno mediamente siamo sempre fra gli 800 e i 1000 iscritti, che per noi significano 1000 comunicatori del vino, 1000 persone che vanno in giro come iscritti, ma considerando anche tutti quelli del passato, tante persone che vanno in giro a cercare qualità, a parlare di qualità e a parlare soprattutto della migliore Sicilia, della migliore produzione siciliana, del miglior territorio siciliano. Ecco, per noi significano questi. Siamo in tanti, ma siamo in tanti soprattutto a parlare della bella Sicilia. Cosa spinge una persona a diventare sommelier? Beh, normalmente due motivi. Uno, la qualificazione professionale. AIS esiste da 50 anni, oggi ricordiamo anche appunto i 50 anni. Qualificarsi nel territorio, qualificarsi nella sommelleria significa avere prospettive occupazionali. Noi abbiamo nostri sommelier siciliani che lavorano nelle più diverse strutture del mondo, dall'Australia al Giappone, in Europa, nei paesi arabi, per cui significa che la formazione che noi forniamo, oltre che chiaramente il nostro territorio, che la formazione che noi diamo è riconosciuta qui in Italia, qui in Sicilia, ma nel mondo. E poi c'è la passione. Tanta gente ama il vino perché ama il territorio, perché ama la qualità. Tantissimi nostri corsisti, soci che diventano sommelier sono persone che nel vino hanno trovato uno sfogo, una passione, perché permette loro di conoscere meglio quella che è uno dei tanti aspetti dei nostri territori, delle nostre culture, delle nostre storie. Consideriamo che in Sicilia il vino si fa da migliaia di anni e di conseguenza parlare di vino, parlare di cibo, e pensate che, pensiamo alla cassata siciliana, oltre 1000 anni di storia, significa parlare di quello che è la storia di un popolo. Ecco, parliamo delle aziende, sono tante le aziende presenti oggi qui al Madison presso la Scala dei Turchi, questo vuol dire che le aziende hanno ben visto l'idea di essere presenti e quindi di sponsorizzare la manifestazione. Sì, le aziende, devo dire aziende un po' di tutte le parti della Sicilia, per cui significa quel discorso che
che facciamo del continente, della differenziazione dei territori, è qualcosa che non è concentrata solo in un'area ma è abbastanza diffusa. Ecco, le 30 aziende circa che sono presenti ci fanno, intanto ci danno, a chi ringraziamo chiaramente, ci danno il senso di quella che è ormai questa, numericamente questa diffusione della qualità, questa diffusione di quello che è la produzione del metodo classico e non solo in Sicilia, e il fatto che abbiano scelto la nostra associazione, noi li abbiamo chiamati e loro hanno prontamente risposto per far conoscere, significa che hanno voluto affidare il loro prodotto, la loro fatica, il loro impegno, i loro investimenti in mano a dei professionisti, e di questo ne siamo assolutamente contenti. E poi credo che anche il risultato che stiamo man mano che la serata prosegue avendo dia un po' senso a questo impegno loro e a questo impegno nostro. Questo vuol dire che lo stato di salute delle aziende, del vino, la produzione è in ascesa, quindi un'ottima produzione, eccellente, l'abbiamo visto anche al Vinitaly, un padiglione dedicato interamente alla Sicilia, uno dei più visitati. Significa che in Sicilia in questi anni sono stati fatti sforzi importanti, sono stati fatti investimenti importanti. Ricordiamoci che l'investimento in viticoltura, l'investimento del vino è un investimento su un prodotto che crea un valore aggiunto importante, cioè significa che oggi lavorare sul prodotto confezionato significa ragionare in termini di fatturato, in termini di valore significativi. Ma significa anche un'altra cosa, significa che quei territori che erano dismessi, quelle professionalità che stavano per essere abbandonate, oggi vengono in qualche maniera recuperate. Dietro una bottiglia del vino c'è il mantenimento di un tessuto produttivo che va dalla viticoltura, dalla terra, dal lavorare la terra, a tutto quello che fa sì che poi quel prodotto finito arrivi sui mercati nazionali e internazionali. Ma significa anche che quel prodotto finito nei mercati internazionali porta scritto un nome, che è Sicilia, e che permetterà a un consumatore che sta a New York, che sta a Singapore, che sta a Shanghai, di leggere, di conoscere Sicilia anche attraverso l'assaggio e la degustazione della bottiglia di vino. E magari, speriamo, gli venga la curiosità di conoscere quei territori. Per cui doppio, triplo, quadruplo effetto del vino, del mondo del vino, che è quello che noi ci prefiggiamo. Una domanda personale, qual è il suo vino in bolle preferito, senza nulla togliere alle altre aziende? Credo che il vino, se è di qualità, è buono tutto. C'è un vino anche per ogni momento, un vino per ogni umore. Personalmente ho proprio una predilezione in generale proprio per le bollicine, cioè nel senso che per me è un vino che si può benissimo bere in tutto il periodo dell'anno, da gennaio a dicembre, senza, non per me ma ormai per tante, anche perché non sono vini facili, nel senso vinelline, sono vini ricchi di complessità. Qui abbiamo in degustazione dei vini che hanno annate di produzione del 2008, cioè significa che hanno una storia di invecchiamento, di evoluzione, di affinamento molto lunga. Qui sono vini complessi, vini molto ricchi, e allora assaggiare questi vini dove ogni azienda può metterci quella che è la caratterizzazione personale, l'identità propria aziendale, è un godimento. Cioè, proprio... La serata è stata ricca di degustazioni delle migliori produzioni spumantistiche siciliane, con oltre 30 aziende presenti che nei loro banchi hanno dato la possibilità ai partecipanti di assaggiare le loro produzioni. È un evento che abbiamo così desiderato realizzare con delle bollicine, con degli spumanti siciliani proprio qui in questo posto meraviglioso, per così presentare le bollicine e gli spumanti in un posto brioso come potrebbe essere quello del mare. E quale miglior posto della Scala dei Turchi. Un evento che abbiamo subito presentato e ha riscontrato l'adesione, la partecipazione a livello regionale di tutti i sommelier della Regione Sicilia. Infatti i delegati, il presidente regionale, appena hanno sentito di questa nuova idea, di questa nostra idea, si sono immediatamente proposti per essere presenti. Infatti abbiamo la presenza di una cinquantina di sommelier che provengono da tutte le delegazioni provinciali siciliane. Ecco, ci sarà anche un momento dedicato a un vostro collega che non c'è più. Sì, è Alberto Genogrillo, è un nostro collega che a causa di un incidente è venuto a mancare qualche mese fa. Alberto, l'idea è nata, eravamo io e Alberto seduti così a sbicchierarci qualcosa e pensavamo di realizzare qualcosa per valorizzare gli spumanti siciliani.
Ci eravamo proposti di riparlarne dopo qualche altro giorno e poi purtroppo a causa di questo incidente non è stato possibile. Però io ho voluto fortemente portare avanti questa idea e devo dire la verità, anche grazie al suo aiuto che da lassù ci sta aiutando, io ne sono convintissimo e bene, siamo riusciti a realizzarla. Faremo poi una sciabolata che è un modo che usavano le guardie napoleoniche che utilizzavano per festeggiare delle vittorie sul campo di guerra. Allora prendevano con le sciabole e aprivano questi champagne per festeggiare qualcosa di importante. Noi faremo una sciabolata in memoria sua durante questa serata e poi omaggeremo questa sciabola che ci è stata così donata dall'Associazione Italiana Sommelier direttamente dalla sede di Milano per la famiglia, che consegneremo alla moglie. Il tema scelto sono state le bolle, le bollicine, i vini, gli spumanti prodotti dalle aziende siciliane, come mai? Perché si parla tanto dei vini rossi siciliani, dei bianchi siciliani. Gli sfumanti sono, secondo me, secondo noi, un movimento in espansione, se così lo possiamo dire. E, stanno ricevendo sempre più apprezzamenti nelle varie competizioni, al Vinitaly, nei vari concorsi. Io non voglio citare nessuna azienda per non favorire una anziché l'altra, però abbiamo delle eccellenze spumantistiche agrigentine, regionali, che veramente non hanno niente da invidiare alle altre produzioni magari più rinomate come quelle del nord Italia o francesi. Quindi abbiamo così deciso di proporre le bollicine siciliane proprio in un evento come questo per valorizzarle, no, per così, dedicare proprio una serata esclusivamente per le bollicine. Di solito i vini bianchi spumantini, insomma il Piemonte, Asti, Torino, il Pinot di Pinot, ecco, sono zone che storicamente le hanno fatti sempre loro, quantomeno le hanno lanciate loro, no? Sì, io aggiungerei anche Veneto, poi la zona del Franciacorta, Trento Doc. Cioè, quando uno pensa di solito al di fuori dei confini regionali, pensa a bollicine, immagina Veneto, Franciacorta, Oltrepò Pavese, Trento Doc, però poi assaggiano le nostre produzioni e rimangono esterrefatte, pure perché noi ci possiamo permettere di fare spumanti, detto, lo posso dire così, con qualsiasi uva, diciamo con qualsiasi uvaggio. Infatti abbiamo delle eccellenti produzioni da Grillo, Catarratto, Insolea, Nerello Mascalese spumantizzato in rosé, Nero d'Avola, quindi noi in Sicilia abbiamo questa varietà di uve che si prestano alla spumantizzazione, che poi lasciano i consumatori esterrefatti, perché poi gli uvaggi tipici sono lo Chardonnay, il Pinot Noir, che si utilizzano un po' così a livello Nord Italia e internazionale. Poi noi arriviamo con le nostre produzioni fatte dopo autoctone e così restano a bocca aperta. Di solito prima i nostri vini servivano, si esportavano per essere tagliati, ora invece c'è proprio una voglia di fare, di riscoprire, di lanciare nel mercato e affermarsi con delle produzioni proprio nostre tipiche. Esattamente, fino a un ventennio fa facevamo così mosto per rinforzare le produzioni di Toscana, Francia, Piemonte, quindi davamo corpo, colore ai loro vini. Poi un ventennio fa si è iniziato a capire che avevamo questo enorme potenziale, anche grazie all'intervento di alcuni enologi del nord Italia, alcuni investitori del nord Italia, così abbiamo iniziato con questa inversione di tendenza e adesso i nostri vini non hanno nulla da che temere in assoluto. Lei rappresenta i sommelier agrigentini della nostra provincia. Ecco, quanti sono, come siete strutturati, siete presenti nel territorio, cosa fate sostanzialmente per la diffusione del vino, chiaramente? Allora, noi facciamo mediamente ogni mese circa facciamo un appuntamento delle degustazioni vere e proprie con temi diversi, che può essere il vino biologico oppure i vini dell'Etna. Ci proponiamo così di proporre qualche tema specifico di volta in volta e devo dire la verità, sembra che sia un movimento così nella nostra provincia poco conosciuto, ma noi nelle nostre degustazioni abbiamo quel centinaio di affezionados che ci seguono e se rimangono spesso proprio esterefatti dell'evento, di quello che potrebbe essere il mondo del vino, del fascino che porta il mondo del vino. Poi siamo presenti con dei corsi, abbiamo concluso un primo livello, perché per diventare sommelier bisogna fare un percorso di 3 livelli, abbiamo concluso un primo livello con 55 adesioni, 55
corsisti. Stiamo completando un secondo livello, quindi al più presto ne faremo un terzo e lì sforneremo, scusatemi il termine, alcuni nuovi sommelier. Poi come sommelier veri e propri che si adoperano in provincia ce n'è una quarantina, che vanno dal Verdura Resort ai vari hotel che ci sono qui da noi e anche nei piccoli ristoranti. Molti poi aprono e gestiscono un ristorante proprio. È una passione o uno sbocco di lavoro per magari tanti giovani? Cosa li spinge sostanzialmente? Allora, molti si approcciano per passione, poi si rendono conto che può essere un'opportunità di lavoro e effettivamente ci sono tante persone, ragazzi che si approcciano a questo mondo così diciamo per passione e poi magari hanno delle proposte di lavoro e io posso citarvi degli esempi di persone che magari si stancano dell'impiego, si licenziano e vanno a affrontare delle vere e proprie avventure nel campo della sommelieria anche all'estero. Noi abbiamo delle presenze di nostri sommelieri della nostra provincia a Londra, a Dubai, a Nuova Delhi, non mi sembra il caso di citare nomi, però ripeto sono gente che si è così stancata della routine quotidiana e ha voluto proprio diventare sommelier professionisti diciamo, con buoni livelli. Ringrazio subito l'AIS per aver organizzato questo evento qua a Realmonte e in questa location che è prossima proprio alla Scala dei Turchi, che rappresenta un po' Realmonte, anche se Realmonte è ricca di una costa bellissima che va dalla Scala dei Turchi ma anche a Pergole, Giallonardo, Capidazzo, un posto veramente molto bello, quasi quanto la Scala dei Turchi. E siamo veramente felici di ospitare sia questa manifestazione che altre manifestazioni che possono venire dello stesso tenore e che sono sempre gradite ovviamente. Una manifestazione che vede oggi tante aziende che operano nel territorio siciliano qui a Realmonte che propongono come tema la Sicilia in bolle, i vini, gli spumanti. Il vino per la Sicilia diciamo che fa parte veramente della nostra cultura. Ed è una ragione in più per essere felici che questo evento sia svolto qua. Nella provincia di Agrigento ci sono diverse cantine di altissimo livello che sono conosciute nel panorama nazionale ma anche internazionale. Noi stessi qua a Realmonte in passato avevamo diversi vitigni che sono tornati adesso alla ribalta, tipo il vino Inzolia, il Catarrato, il Nero d'Avola, da noi chiamato prima con un altro nome, veniva chiamato Calabrese ricordo io. E che hanno fatto la storia e la cultura di questo paese. Purtroppo non sono più presenti sul nostro territorio in maniera diciamo massiccia, ma lo sono negli ambiti che sono vicini al nostro, che sono in tutta la provincia di Agrigento e penso a Menfi per esempio, dove si produce dell'ottimo vino. Noi veramente contiamo di portare alla ribalta quella che è la nostra cultura e i prodotti tipici della nostra tradizione. E così il vino, anche l'olio che produciamo qua a Realmonte, contiamo che possa diventare veramente volano di sviluppo per il nostro territorio. È una condizione di lavoro per i tanti disoccupati che ci sono. Un evento che questo dell'AIAS può essere sicuramente, lo sarà l'apripista per tante iniziative che avete in cantiere per la stagione estiva, ma non solo. Sì, allora io sono sindaco da pochissimo, da poco più di un mese e quindi diciamo che in questo momento stiamo andando appresso alle diverse emergenze che riguardano questo nostro territorio, la pulizia delle spiagge, la pulizia delle coste del paese, il decoro e tante cose su cui puntiamo, quindi quest'anno non riusciremo certamente a fare tutto quello che avevamo in testa, però contiamo negli anni a venire di organizzare la macchina in maniera tale che ci possa essere sviluppo per tutto il territorio, anche attraverso l'organizzazione di questi eventi che pubblicizzano il nostro territorio, che danno decoro ed immagine che il territorio merita veramente. Che vino gradisce lei, come pasteggia solitamente? Qui ci sono tante aziende, ecco, non per fare torto a qualcuno, ma così in generale. Allora io le devo dire con tutta sincerità che non sono un esperto di vini, i vini confezionati dalle cantine. Ma io stesso le devo dire che produco il mio vino con 300 viti e il vino che io produco è il Nero d'Avola, ahimè. Stasera si parla di bollicine, è tutt'altra cosa, però io do grande valore al vino, sono un amico del vino e il vino è amico mio, ritengo.
Durante la serata momenti di musica, poesia e anche un concerto jazz. Un bellissimo posto, suggestivo, ha un'adesione di aziende che è quasi totale, perché le aziende che producono bollicine in tutta la Sicilia hanno aderito a questo evento, e quindi un successo per chi è dell'ambiente scontato, ma non in questi termini, perché nessuno si aspettava questo afflusso di persone. Grandissimo successo, devo dire. Lei cura l'aspetto enologo delle varie aziende, di diverse aziende siciliane? Sì. Questa sera ci sono alcune delle aziende che seguo io, in particolare quelli che fanno bollicine, appunto perché la serata è specifica sulle bollicine, e quindi abbiamo il Charmat, lo Champenois che si produce nelle aziende. C'è un ventaglio completo di tutti gli spumanti che si fanno in Sicilia. Io di questi ho il piacere di farne qualcuno. Qual è la situazione del vino in Sicilia? Abbiamo visto che al Vinitaly abbiamo riscosso tanto successo, no? Beh, c'è ancora tanta strada da fare, però abbiamo imboccato la strada giusta, speriamo di seguirla e di fare bene in questa direzione. Solitamente un enologo entra un po' nel particolare, nei suoi segreti della sua professione. Di cosa si occupa? Il mio segreto è non avere segreti. Non avere segreti ho fondato tutto il lavoro che sto facendo ormai da 30 anni, ma da 10 anni come libero professionista, sulla qualificazione dei territori, quindi sull'esaltazione dei vitigni autoctoni e dei territori siciliani. Questo è il mio obiettivo, questa la volontà anche delle aziende che sto seguendo, e i risultati sui mercati ci stanno dando ragione. L'iniziativa è eccellente, strepitosa, organizzata da una squadra veramente di livello. Diciamo che ha superato le aspettative. Pensavamo di raccogliere oppure di avere 200 ospiti, ma sicuramente abbiamo superato le 400 unità. Noi questa sera, rappresentando Firiato, abbiamo voluto portare nel nostro corner qualcosa di diverso. Abbiamo voluto portare nel nostro tavolo quello che sono appunto i terreni, il terroir, perché Firiato vuol dire terroir autentico. Ogni terreno, faccio un esempio, un Nero d'Avola prodotto a Trapani sicuramente è diverso da un Nero d'Avola prodotto a Vittoria, piuttosto che da un Nero d'Avola prodotto ad Agrigento. E siccome per noi la base del vino, oltre alla materia prima e al lavoro che fanno i contadini, gli agricoltori, che non dobbiamo mai dimenticare, perché se oggi riusciamo a bere dei vini di così eccellente qualità, dobbiamo sicuramente dire grazie ad una squadra che fa tutto il lavoro dietro le quinte, che magari vengono spesso dimenticati appunto dal commerciale. Come dicevo, abbiamo voluto portare il terreno diverso e far notare appunto la differenza tra il terreno di Favignana, dove noi abbiamo una tenuta di 5 ettari e che è l'unica tenuta presente sull'isola, dove appunto la maggiore componente sono i fossili, quindi parliamo di pesci, di conchiglie, quindi di questo tipo appunto di composizione, al terreno dell'Etna, appunto minerale, che ci dona appunto il vulcano dalla lava, alle 4 tenute che abbiamo su Trapani. In mano ho il Saint Germain di Firiato, che è un metodo Charmat prodotto con uve autoctone siciliane. Volevo sottolineare una cosa: molte aziende che fanno metodo Charmat o metodo classico utilizzano per fare lo spumante quello che è l'uva principe, cioè lo Chardonnay, appunto, che è molto idonea alla produzione e alla spumantizzazione. Firiato, da azienda siciliana che è, porta avanti sempre le uve autoctone, appunto, e noi produciamo questo spumante che è il Saint Germain con uve di Grillo e Catarratto, quindi uve autoctone siciliane, metodo Charmat, prodotte col terreno di Borgo Guarini.
abbiamo portato in degustazione anche un metodo classico che ha una lievitazione, appunto una fermentazione, scusate, sui lieviti più di 30 mesi, che produciamo nella tenuta di Cavanera, quindi dove abbiamo un Nerello Mascalese vinificata in bianco, quindi abbiamo un Blanc de Noir, come dicevo fa più di 30 mesi sui lieviti, è stato sboccato da qualche mese, quindi ottima acidità, ottimo rapporto qualità-prezzo e dei profumi veramente interessanti. Un evento che serve anche a promuovere il buon vino, il vino siciliano. Allora, come tutti le prime cose, no? C'è sempre qualcosa da registrare. Però vedere tutta questa gente attirata da un evento legato al vino credo che sia importantissimo. Saranno bravi gli amici di Sommelier a registrare le cose che sono andate così, l'anno prossimo sarà un'edizione straordinaria, però devo dire che sono contento perché vedere tutta questa gente attorno ai vini fa sempre piacere. Noi abbiamo fatto un discorso con gli amici dell'AIS, io rappresento Slow Food e faremo delle cose assieme perché è giusto che noi che siamo molto legati al mondo del cibo buono, pulito e giusto, ci leghiamo agli esperti del vino. Possono nascere solo buone cose in una città come la nostra, in un territorio come il nostro. Generalmente partecipo a manifestazioni di questo tipo e devo dire che questa sera c'è grande partecipazione, a parte il caldo, voglio dire che può dare un po' di fastidio, però mi sembra che stia riuscendo abbastanza bene. I vini ottimi, case vinicole di un certo livello, quindi in bocca al lupo a tutti. Che vino preferisci? Ma io ho preso poco fa Tasca al Marita, era molto buono, molto buono. Gaetano Marchica dell'Associazione Sommelier di Agrigento, uno dei più veterani. Intanto possiamo fare un bilancio di questo evento, un evento il primo ad Agrigento che sicuramente sta riscuotendo un buon successo. Sì, sicuramente avrà un seguito perché il successo è stato enorme. Abbiamo avuto degli ottimi riscontri sia da parte di tutte le cantine che del pubblico che è intervenuto contento e soprattutto entusiasta di partecipare a questo primo evento, diciamo, di vino spumantizzato. Voi rappresentate un'azienda, le Fattorie Azzolino, cosa producete e cosa state offrendo questa sera in particolare? Sì, stasera ovviamente, visto la serata che è dedicata a tema alle bollicine, stiamo offrendo alla clientela questo vino d'incanto che è un Grillo spumantizzato, è un Grillo spumantizzato con metodo Charmat. È un vino di pronta beva ovviamente, che va bevuto alla temperatura di 10 gradi ed è un vino che viene accompagnato soprattutto con salumi con formaggi freschi e pesce bello grigliato, chiamiamolo. È un vino che viene vinificato nelle campagne di Camporeale a Palermo, dove il territorio, sappiamo benissimo, è diciamo, prospero di vitigni di Grillo. E quindi da questo vitigno abbiamo vinificato questo grande e giovane vino. Una valutazione di questo evento, non poteva non mancare un'intervista con lei. Grazie. No, intanto diciamo che è un evento che porta in alto quello che è la bollicina siciliana, che fino adesso non ha avuto ancora molto riscontro. Speriamo che ben presto, oltre al primo evento, ci sarà anche il secondo. Sicuramente è un'iniziativa abbastanza interessante in cui abbiamo incontrato e abbiamo avuto modo di prendere qualche contatto dal punto di vista sia del fornitore, quindi delle aziende che possono essere interessate a fare una distribuzione leggermente più ampia rispetto a quella che già hanno, che dal punto di vista dei rappresentanti della ristorazione e quindi di quello che sono i nostri clienti. Voi cosa avete offerto? Noi abbiamo offerto un caciocavallo di Cammarata, Liborio Mangiapane, un presidio slow food per la vacca modicana, dei formaggi delle Madonie, provole fresche, affumicate e stagionate, anche questo è presidio slow food. Poi c'erano dei salumi ragusani allevati allo stato brado con semi di carrube e fave secche, un lonzino che è andato per la maggiore perché probabilmente è un salume che non è molto conosciuto essendo una cosa abbastanza nuova, e poi un aceto balsamico siciliano invecchiato 33 e 41 anni con un gelo prodotto dall'aceto balsamico. Tra le altre cose questo aceto balsamico ha vinto diversi premi, l'ultimo
cronologicamente nel 2012 a Fermo come miglior aceto balsamico del centro-sud Italia. Un aspirante sommelier che è presente qui a questo evento al Madison, cosa l'ha spinta al corso di aspirante sommelier? La passione per il vino. Da quanto tempo che frequenta il corso? Da pochissimo, da 4 mesi. Ho fatto il primo livello, adesso dopo l'estate farò il secondo livello. Lei non è di Agrigento? No, non sono di Agrigento, sono di Mazara. Qui ad Agrigento faccio tutt'altro lavoro comunque. A Mazara ho un ristorante, anche per questo sono sempre stata appassionata comunque per il vino e la cucina anche. Quali sono i vini che gradisce maggiormente? Allora, diciamo che non ho ancora molta dimestichezza anche per i vini internazionali. Io conosco più quelli siciliani. Comunque non mancherà occasione appunto per studiare anche i vini del nord, comunque d'Italia e anche dell'estero. Cosa ne pensa di questa iniziativa? È un'iniziativa bellissima, anche perché comunque ci fa conoscere appunto i vini siciliani. Si è svolto inoltre il Memorial Alberto Gino Grillo e consegnato una sciabola ice ai familiari, un modo per ricordare il collega sommelier recentemente scomparso. Un momento sicuramente commovente, ecco, vi aspettavate una manifestazione così importante dedicata a lui? Sì, assolutamente sì. Già mio padre, quando molti mesi fa già aveva in progetto questa grandissima manifestazione. Già sin da anni mio padre comunque aveva nel cuore queste manifestazioni, ci credeva e a me stesso proprio mi aveva già detto che avrebbe investito tantissimo col cuore, col denaro, perché veramente ci credeva e se siamo qui prima di tutto è un onore, è un piacere vedere comunque questa manifestazione che va avanti alla grande, come anche Baldacchino ha detto, si aspettava un numero di 100 persone ma la presenza fisica è stata il doppio, 200 persone, quindi è stato veramente un onore. Oddio, non tutti i pretesti erano positivi nell'essere qui in questa serata, però sicuramente è stato veramente un onore, è stato proprio emozionante, veramente. Percorrerai le sue orme, magari diventerai anche tu sommelier? Questo per la mia vita, nonché da sportivo, non lo so, però ci devo pensare perché essendo una vera passione, nonché un secondo lavoro di mio padre, ci penserò veramente su. Alessandro Mauro è tra gli organizzatori che fortemente ha voluto questo evento, Sicilia in Bolle, un evento che da diversi mesi si ci lavora, però alla fine insomma, abbiamo visto che il risultato è venuto, no? Grande soddisfazione, io credevo ed ero sicuro del risultato della manifestazione. Mi pare che la gente ha capito quello che siamo riusciti a organizzare. Sono assolutamente soddisfatto di tutto il lavoro che abbiamo fatto, parlo di AIS Delegazione d'Agrigento, siamo stati sostenuti da AIS Sicilia, sostenuti da tutti, devo dire siamo assolutamente soddisfatti. Ho visto tanta gente che ha partecipato, che ha potuto gustare i tanti vini che i produttori hanno voluto presentare a questo evento e quindi vuol dire che ha trovato anche il riscontro di tante aziende di produzione siciliane. Ma lo scopo era quello di portare gente che si deve avvicinare al vino e c'è sete di vino, ecco, diciamo pure così, che c'è sete di vino. La gente, stiamo vedendo, pensavamo di essere un determinato numero di persone, forse abbiamo raddoppiato, un risultato eccezionale e questo è il risultato che volevamo, fortemente volevamo, ci siamo riusciti. Il primo evento è finito, ci sarà un secondo appuntamento di Sicilia in Bolle? Sono sicuro di sì, visto i risultati sono sicuro di sì, ma ne parleremo un po' più in là.